Amici da casa, un altro bel momento musicale qui a Cantiamo Napoli, il bel ritorno di Giovanna De Sia. Ciao Giovanna. È un piacere veramente esagerato rincontrarvi, fa piacere veramente, la trasmissione va alla grande. Sicuramente. Io sono una fan accanita di Cantiamo Napoli. Che bello. Voi siete persone eccezionali e che dire? Quindi, voi siete dei cantanti sublimi, quindi gli ingredienti sono giusti per portare avanti un bel discorso musicale. Giovanna, stai bene, si vede insomma indubbiamente. Ecco, cosa ci racconti di bello? E niente, io presento di nuovo la canzone che ho cantato mese scorso, Uomo, perché fa parte di questo mio nuovo album dal titolo Vita Nuova, in tutti i sensi. Sicuramente, io colgo l'occasione per salutare te, colui che ti accompagna. Certamente Antonio, mio fratello, un bacio grande, e per tutte le persone che mi vogliono bene mando un doppio triplo bacio. Sicuramente. Allora, noi siamo in una location nuova, molto bella, molto caratteristica, accogliente. Sì, sicuramente. Parliamo di questa location. Sì, Villa Mirabella che si trova a Bosco Trecase, mi raccomando veniteci, e volevo salutare anche insieme a voi amici di Radio Orion. Sicuramente, perché Giovanna ancora non lo sa, che è arrivata da poco, che noi da questo mese, oltre ad andare in televisione, ci ascoltano anche che bello! Anche in radio, radiofonicamente. Oltre a Radio Cantiamo Napoli web, di cui noi salutiamo l'amico nostro Eugenio Sminio, siamo anche in diretta su Radio Orion 2000, le stelle di Napoli. Ovviamente salutiamo Radio Sant'Anna, Radio Onda Verde, le nostre grandi insomma, consorelle. Quindi insieme a Giovanna De Sia noi ci andiamo a ascoltare questa canzone, questo brano, lo andiamo a dedicare a tutti voi che ci guardate, ci ascoltate da casa, e vi diciamo Cantiamo Napoli! Insieme a me, wow, soltanto favola scritta da te, wow, sento profumo non so che, ma io profumo che sta intorno a me, wow, io devo essere per sempre così, wow, senza problema per campare pure. Se ti sconfigo e ti accetta così, tutto sommato, carnale.